Padre, del Figlio e dello Spirito Santo, e così sia. San Gregorio Magno osserva che la parabola che abbiamo sentita non ha bisogno di spiegazione, perché Gesù stesso ci dà la chiave per capirla. Dunque resta a noi di trarre profitto di questo insegnamento, di accogliere in terra buona la semanza, cioè la parola di Dio, cioè l'insegnamento, la dottrina. Forse più volte l'abbiamo lasciato calpestare o abbandonata a uccelli, può essere anche l'aridità e la durezza del cuore che ci impedisce di mettere in pratica l'insegnamento di nostro Signore, o l'abbiamo lasciato soffocare delle spine. Dunque dobbiamo ascoltare l'insegnamento di nostro Signore, metterla in pratica seriamente e porterà così 100 per 1, come dice nostro Signore. Dunque, come ho detto, non è difficile il senso della parabola, ma c'è una questione che resta. Oggi non è tanto che non si accetta questa semanta, ma di sapere quale semanta è seminata, quale dottrina è data oggi alle anime. Molte predicazioni di oggi non danno più gli elementi fondamentali della fede, o si pratica tutto altro: ecologia, emigrazioni, problemi del mondo, della società, fame, equilibrio, nord e sud, eccetera. O l'insegnamento è taciuto o incompleto, travisato, falsato o ancora distorto. Di fatto si tace sull'anima, la salvezza, su quello che si chiama i novissimi, cioè la morte, il giudizio, l'inferno, il purgatorio. Non si predica più sul peccato originale o semplicemente sul peccato, o si riduce il peccato ai soli peccati sociali. Non si sa più se c'è qualche cosa dopo la morte. Silenzio sulla grazia, sulla vita interiore. Chi parla ancora del soprannaturale? Dove si trova ancora nei testi ufficiali la parola soprannaturale? Poi si spiega la creazione con l'evoluzione, si nega o si mette in dubbio la virginità della Madonna in piena di grazia. La messa è presentata con un'adunanza o una semplice scena di commemorazione. La dottrina del matrimonio è distorta. Il dialogo con tutte le religioni prende il posto: andate a predicare tutte le nazioni. Si considera tutte le religioni uguali come mezzi di salvezza. E in questi giorni si tace volontariamente sulle vere piaghe della Chiesa, o meglio i veri peccati dei uomini di Chiesa, che sono ormai pubblici e per quali dei vescovi numerosi sono riuniti in questi giorni a Roma. Parlano solo di un grave male, certamente, ma non denunciano la vera causa di questo male. Dunque niente cambierà, se non in peggio. Si potrebbe continuare per molto tempo ad elencare tutto quello che fa problema in molte predicazioni o pubblicazioni ufficiali della gerarchia. Questo si chiama crisi della fede, con il tradimento della missione di molti sacerdoti, vescovi,
si chiama anche crisi del papato. Le verità di fede non sono più trasmesse e dobbiamo capire che non ci sono più fedi o espressioni della fede, come quello che potrebbe essere quelli di tradizionali, quelli di conservatori, quelli di progressisti, dei neocatecumenali. No, la fede è una, la dottrina è una, quella data da nostro Signore e trasmessa attraverso i secoli con la nostra santa tradizione. Dunque viviamo ore tragiche per la Chiesa, per tutta la cristianità e anche per il mondo che si trova un profondo buio. Se la Chiesa non è più il sale della terra, se non è più la luce, il mondo necessariamente resta nelle tenebre. Solo Gesù Cristo e il suo insegnamento può dare le vere risposte e soluzioni ai problemi del mondo. Solo Gesù Cristo può portare ordine e pace in questo mondo. Non è l'abitudine di parlare di questi problemi nelle prediche domenicali, dove il sacerdote deve spiegare il Vangelo. Ma oggi troppe anime sono ingannate, sono scandalizzate, con la conseguenza che molti si perdono. Più o meno 40 anni fa, un grande pensatore, Madiran, aveva scritto a Roma: rendeteci la Santa Messa, rendeteci il Catechismo, rendeteci la Scrittura. Questo appello vale sempre e lo facciamo nostro. Che cosa dobbiamo concludere di questo? Prima di tutto un ringraziamento al Signore, che sono ancora dei oasi dove si trova la buona dottrina e i veri sacramenti. Questo è oggi una grazia immensa, dono gratuito da Dio, per il quale dobbiamo essere infinitamente grati. Non pensare che questo ci è dovuto, è una grazia che ci ha fatto il Signore, perché non siamo migliori che tanti altri che sono nel mondo. Ma questo, anche se abbiamo questi luoghi dove possiamo avere la dottrina, la messa, non ci deve fare dimenticare il resto della Chiesa, che non è più soltanto un immenso campo di battaglia, ma soprattutto un campo di rovine. Non è perché oggi Roma ci scandalizza che non dobbiamo restare attaccati alla Roma eterna, alla Roma di sempre. Con il nostro fondatore, Monsignor Lefebvre, rifiutiamo la Roma modernista, ma aderiamo di tutto cuore alla Roma eterna. Dunque ci resta da pregare, da fare penitenza, come la Madonna più volte ce l'ha ricordato nelle sue apparizioni. Tutte le apparizioni della Madonna si possono riassumere in due parole: preghiera e penitenza. Preghiera e penitenza. E la Madonna ce lo ripete da quasi 200 anni in tutte le sue apparizioni. E perché la Madonna ci ripete questo? Perché la Madonna sapeva, purtroppo, quello che oggi viviamo e che possiamo trovare anime che non hanno più punti di riferimento, sono abbandonate a se stesso. E come nostro Signore vuole la salvezza di tutto, con la preghiera e la penitenza uno si può ancora salvare.
Dunque dobbiamo pregare affinché la Chiesa, gli uomini di Chiesa ritrovano la strada della tradizione, perché non c'è altre possibilità. Non dobbiamo illudersi su questo. O si ritorna alla tradizione o tutto è finito, ma sappiamo che la Chiesa ha le parole della vita eterna, che le forze dell'inferno non potranno mai distruggere la Chiesa. Dunque dobbiamo anche vivere non di pessimismo, anche se siamo molto tristi di quello che succede nella Chiesa, dobbiamo conservare questa virtù teologale di speranza e pregare, perché con la preghiera niente è impossibile. In nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo, e così sia.